Siamo comodi e ci leggiamo una storia. Una storia che si chiama Il colore del camaleonte. Sapete che animale è il camaleonte? È un animale grande? Come grande? Un animale piccolo. Io racconto la storia di un camaleonte. I camaleonti dove vivono? Vivono? Bravo! Bene. Nel deserto africano faceva caldo, tanto caldo. Solo sulle rive del fiume crescevano gli alberi e gli animali trovavano ristoro. All'ombra delle palme vivevano insieme contenti la scimmia, la zebra, la giraffa dal collo lungo e il camaleonte. La scimmia era grigia. La zebra, com'è la zebra? O anche nera e bianca. Poi c'era la giraffa che ha le macchie gialle e brune e il camaleonte. Ma il camaleonte è un po' particolare. Perché? Perché il camaleonte cambiava colore ad ogni momento. La scimmia, la zebra, la giraffa non si stancavano mai di ammirare il camaleonte e ogni volta che prendeva un colore diverso, grigio, viola, pancino, a righe, rosso, lanciavano un oh di meraviglia. Un giorno la scimmia gli chiese: tu che puoi essere di tanti colori, qual è il tuo colore preferito? Già, tu che te ne intendi, qual è il colore più bello? Fecero la zebra e la giraffa. Il camaleonte rifletteva a lungo senza trovare una risposta. Sono tutti belli i colori che vedo, il grigio, il rosso, il viola, il color pancino e i colori a righe. Come posso preferirne gli uni agli altri? Dalla sponda del fiume osservava i pesci variopinti nuotare nell'acqua. Ditemi voi, qual è il colore più bello? Ma i pesci, si sa, erano muti. E non potevano rispondere. A sera il camaleonte non aveva ancora scelto il suo colore preferito. E vedendolo così indeciso, la scimmia gli suggerì: guarda la mia pelliccia, non ti pare sia il grigio il colore più bello? Poco originale, intervenne la zebra. Ammira piuttosto il bianco e il nero del mio mantello. Niente a che vedere con il giallo e il bruno del mio, protestò la giraffa. Il camaleonte li guardò ad uno, ma i loro colori gli parevano già tutti belli. Ben presto la scimmia, la zebra, la giraffa iniziarono a bisticciare. Tra tutti non c'è il dubbio, io ho il colore più bello, disse la scimmia. Non è vero, ce l'ho io, alzò la voce la zebra. Bugiarde tutte. Io sono del colore più bello, urlò la giraffa. E litigarono così tutta la notte. All'alba un coccodrillo,
che non era riuscito a dormire nemmeno un secondo per le loro grida, osservò. «Che inutile baruffa!» si disse. «Ora che li guardo meglio, e ne sono certo, il mio colore è il più bello». Che colore è il coccodrillo? Verde. Approdando a riva, il coccodrillo gridò: «Andate via! Tutti e tre avete dei colori così brutti che non vi voglio vedere mai più. D'ora in poi io dividerò il fiume solo con chi è verde come me». E spalancando le larghe fauci, mostrò minaccioso due fili di denti aguzzi, aguzzi. Per la paura, la scimmia, la zebra e la giraffa abbandonarono il fiume e l'ombra delle palme e si rifugiarono tra le dune del deserto. Rimase solo il camaleonte mimetizzato, cioè dello stesso colore, dei sassi e della sabbia, era riuscito a sfuggire allo sguardo del coccodrillo. Al camaleonte, però, venne presto nostalgia dei suoi amici. Allora ebbe un'idea. Saltò sul dorso del coccodrillo e diventò tutto verde come lui. «Guarda, coccodrillo, io sono uguale a te. Posso stare qui?» «Già, vedo che sei del mio stesso colore», disse il coccodrillo. E poi pensò: «Sì, sì, dividerò le sponde del fiume solo con te. Anzi, in realtà, sarò davvero felice se mi facessi compagnia», confidò al camaleonte. Da solo cominciava ad annoiarmi. «Io conosco molti altri animali uguali a me», disse il camaleonte, «ma proprio uguali uguali. Perché non li invitiamo qui? In tanti si diverte di più». Propose allora il camaleonte al coccodrillo. «Magnifico!» esclamò il coccodrillo. «Se sono veramente uguali a te, ma uguali uguali, dividerò il fiume anche con loro». Senza perdere tempo, il camaleonte si diresse a gran carriera, a gran velocità, verso il deserto, ma di corsa, e disse ad alta voce ai suoi amici: «Tra le dune arroventate trovò la scimmia, la zebra e la giraffa sfinite dalla sete e dal caldo, e disse: "Venite con me, torniamo al fiume". Quando giunsero sulla riva del fiume, il camaleonte salì in groppa alla scimmia e prese naturalmente il suo colore e disse: "Coccodrillo, guarda, io e la scimmia siamo uguali". Poi saltò sulla zebra e divenne tutto a strisce. Come? Strisce? Bianche e nere. O anche nere e bianche. E disse al coccodrillo: "Guarda un po', coccodrillo, io e la zebra siamo uguali". Infine saltò sulla giraffa e si ricoprì tutto di macchie gialle e brune e disse: "Anche la giraffa è uguale a me. Quindi possiamo stare tutti sulle rive del fiume, qui insieme a te". Il coccodrillo si arrabbiò molto nel rivedere gli animali che aveva cacciato via. Stava per protestare quando si ricordò della promessa fatta e dovette dunque a malincuore accettare anche la loro compagnia. Così la scimmia, la zebra e la giraffa tornarono a rinfrescarsi nel fiume, dove schiamazzavano allegramente sollevando spruzzi d'acqua. Sulla sponda invece il coccodrillo proprio non si dava pace. Non sopportava la vista di quegli animali così diversi da lui. «Il camaleonte mi ha ingannato e non capisco come mai non è più verde come me», ripeteva digrignando i denti. E il coccodrillo: «I denti ce n'ha tanti». «Non è vero», disse il camaleonte, «guardami», sbucandone dietro una foglia. «E poi che importanza ha? Prima il fiume era noioso, triste, non ricordi? Mentre adesso, con tanti colori, è pieno di vita
e di allegria. Il coccodrillo sospettoso guardò il fiume e notò che era davvero molto cambiato. E com'erano divertenti i giochi degli altri animali! Allora anche lui entrò nell'acqua e con un gran colpo di coda alzò un'onda formidabile. La scimmia applaudì, la zebra si complimentò e la giraffa chiese il bis. Ed il coccodrillo replicò la sua esibizione per loro. Da quel giorno tante altre onde e tanti spruzzi si alzarono dal fiume. Alcuni li sollevava la scimmia, altri la zebra, altri la giraffa ed altri ancora il coccodrillo. E nelle goccioline che salivano verso il cielo si riflettevano tutti i loro colori uniti in un grande arcobaleno. E buonanotte. Buonanotte. Andiamo a ninna. Andiamo a ninna. Dopo.